In principio la terra era tutta sbagliata. Renderla più abitabile fu una bella faticata. Per passare i fiumi non c'erano ponti, non c'erano sentieri per salire sui monti. Ti volevi sedere? Neanche l'ombra di un panchetto. Cascavi dal sonno? Non esisteva il letto. Per non pungersi piedi né scarpe né stivali. Se ci vedevi poco non trovavi gli occhiali. Per fare una partita non c'erano palloni. Mancava la pentola e il fuoco per cuocere i maccheroni. Anzi a ben guardare mancava anche la pasta. Non c'era nulla di niente. Zero via zero. E basta. C'erano solo gli uomini con due braccia per lavorare. E agli errori più grossi si poter rimediare. Da correggere però ne restano ancora tanti. Rimboccatevi le maniche. C'è lavoro per tutti quanti.